Benvenuti in questo video di GTA V, chiedo perdono umilmente a tutti i partecipanti perché Questo oggi è troppo C'è una rampa che non è neanche più una rampa ma ha dei bersagli da colpire mentre scendi Riuscire a scendere senza cadere E abbiamo un furgoncino del clan per iniziare Quindi chiedo umilmente perdono Apprezzo che almeno per la prima volta chiede perdono Sì, no, io chiedo scusa Non so se ti perdonerò però No, no, no Perché l'ho comunque scelta di proposito Devo decidere dopo che avrò fatto il primo tentativo Il claxon Come si suona in ultima? Sempre con la L3 Sempre il tasto magico Ok Per ora non sembra difficile Sembra molto facile Ok No, tutto a posto rag Tutto a posto M Oh Sto bene, sto bene Perché non ci sono i missili però Non l'avete chiamato E indovina perché non c'è Non riesco a gestirlo Sto cosa rotola troppo No, non fa È caduto Ma ce l'ho fatta Bella, bella Sì, divertente Aspetta, Fere No, vabbè, io aspetto però Wait for it Devo avere fortuna Non esplodere Ce la fa Io sono carico Io sto pensando di diventare un giocatore professionista di rampe di GTA V Secondo me mi impagano No L'ho mancato Penso che cambierò lavoro Sto avendo problemi a guidare il caccia Ma no, ma Marce primo Io non lo accetto Sei problemi tu, Steph No, no, no Tutto a posto Fatto Però Difficoltà Difficoltà Marce primo Boom, esplodo Io sono arrabbiato pure con Buddy Ma cosa vuoi da me? Anche io sono proprio arrabbiata con Buddy Ma perché? Cosa ho fatto? Scusate Non è che Che te la tiri un po' troppo Aia Aia, questo ha fatto male L'ho sentita anch'io Come se fosse una tiktoker Adesso vengo Stef Dimmi Mi sono un tiktoker Stef, mi hai offeso dentro No, no, vabbè Cioè, non ho detto nulla contro Noi amiamo e vogliamo bene a tutte Cosa abbiamo fatto? Tutti i tiktoker Le tiktoker Salutiamo Quindi solo io Le salutiamo tutte Ciao Ciao Mi dissocio Io non li saluto Marci dai Vai e vincila Soprattutto quando Quando Marci finisce No, è finito No, Marci dai So easy Cioè, proprio facilissimo L'ha detto Adesso ha detto So easy Poi si schianta Si lamenta Se la prende con me È stata facile Solo ed unicamente La macchina Nient'altro Oh mio Dio L'hai fatta Stef Il miracolo di Capodanno Dai, ci sono solo 28 checkpoint Ma veramente Vabbè, ma io Io non ho parole No, vabbè ragazzi Che doppio miracolo incredibile Let's go Allora, Marci devi esplodere Dai, fai da bravo No, no, tranquillo Dai, un'esplosione Su No, anche l'altra auto Facilissimo Dai, un'esplosione Da bravo Facile, facile Così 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 Mantenimento Mantenimento No, ma siete tutti vicino a me Beh Mantenimento E ora cade E si divasta Ed esplode Tieni la Andato Subito Secco Fresh Raga, io non sto toccando niente La macchina stanno giù tranquilla Ma beato te Allora, ma quelle marce di già si È già partita signori Ma veramente Sì In me è difficile perché Ci sono Dai, ma ci esplodi per me Deve esplodere una volta Sono esplodo, sono esplodo Non è esplodo Sono caduto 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 Marci Marci Mamma mia Ma che ne so io che respoli lì Per primo Mi vuoi proprio portare Sfiga tu nella vita Guarda, mi sono schiantato Non si sa dove Mi ha dato l'eatbox Su una rampa a caso È giusto Quando uno è primo Tu devi dire È primo E poi basta Li perde È automatica la cosa Esatto È la teoria delle rampe Marci se la mantieni Ti denuncio Marci sei primo No, no, no Non ce l'ho fatto È difficile questo Lo siris No, raga Io sto continuando Io ho trovato il mood Per andare giù Chiude anche questa auto lui Ragazzi Io la faccio full Di acceleratore In realtà Ah, io non tocco niente Non va Celero Non va Quindi Viene andrò Una via di mezzo Vedete voi Perché a me non va nulla Io ho fatto tutto il primo colpo Molo siris No, eh Mi sembra la più facile Sembra Ti vantavi? Eh, infatti È brutto Io cosa ho detto Prima che a me Non mi interessa Vincere Io voglio solo Non era voluto Non era voluto Te lo giuro Cioè non si è esploso No Ma non era voluto Te lo giuro Sì, magicamente Sei dietro di me Adesso Oh, oh, i boh Ma che storia Oh, i boh Ragazzi È piaciuto Da boomer Quindi mi piacciono molto Va di boomer Tanto Steph si è ribaltato Va di primo Adesso come minimo mi schianto No No Non ha capito nulla Nella vita Non ha capito nulla Nella vita No Adesso No, no, no Io non ci sto Che mantenimento fatto Aiuto Domenica prossima Un impegno Non ci sono Dai Registrata Da soli Io non ci sono Ma che con un veicolo Lo dobbiamo fare Bellissimo Il veicolo Il trike La morte Un carroppone Ebreco Che cosa Un'altra auto Tipo Un gippone Ma come fai? Ma mi senti Non riesco a farlo Sì E Va di Dimmi Sono io O non si può Far impennare Sono morto Ma si può far impennare No Cioè sì Si può far impennare Ma non tiene Sto avendo un problema Adesso Mi è impennato Dai Mi hai fatto fare Un Mi è ucciso Ce l'ha pure Il sangue a terra No mi distogio È difficilissima Comunque Questa moto Ma per me Difficilosi Rispensa Ma tu questa qua Non puoi capire Non la puoi impennare Comunque Stef Non la puoi impennare Ho visto Non la puoi impennare Può solo cercare Di tenerla dritta No ma a me fa Cioè Ma a me è mu Ma a me è mu Ma a me è mu E ma a me è mu Dopo c'è la g G pettina Ti prego basta Ti stai fermo Ti aspetto Ci basta Ma guarda Sono fermo Perché Perché alcune volte In penne E altre volte no Dai se a faccia la fare Sto pregando A me non da neanche La distanza Che ho con Stef Mi dice B Ah mamma mia Ma è bagatissimo Sto veicolo Ma schifo Succinite Non si può stanza Sotto la cara Sì Perché sono sotto i tubi Ah ok Sì Ragazzi Non so più usare il cazzo La Jeep è peggio Auguri Chi è con quell'aereo Io non riesco più usarlo Ma no Guarda Quello è anche più facile Di altri Non ci riesco più Il problema è Con i veicoli oggi Con la rampa Con gli aerei Voglio piangere Eh perché sono esploso Ho preso un Jeepino No siamo tutti assieme Abbiamo il Jeepino Andiamo No Jeepino Non è una buona idea Jeepino Non si scende così Di solito No di poco Non ce la facevo Mannaggia Jeepino Estef è morto Estef ce la fa No no Estef Non ce la fai? No non ce la faccio Eh nemmeno io mi sa Rip Io sono arrivato alla fine considerate Marci è primo E cado adesso Oh yes Ah cavolo ha vinto Marci Sono caduto Stef sono proprio caduto Caduto nel nulla No non ti vedo ancora che hai resettato Ora si Non è vero resettato No sono io primo E vai Dai Buddy muori per gentil cortesia Eh ma sto cadendo tranquillo Tranquillo Ragazzi io vorrei soltanto Il bene di tutti noi Ovvero che finissimo il Jeepino Uno uno deve finirlo Almeno uno di noi Qualsuno finisca la gara Ragazzi Sto trottolando Mi dispiace addio 19 su 28 Dai Jeepino Non ce la farà Non potete farmi questo Bene Jeepino è sopravvissuto Lasciami in pace Ce l'hai fatta Ce l'hai fatta È un segno del destino Jeepino c'è Ce l'hai fatta Jeepino c'è Jeepino c'è Tutti in piedi sul divano Jeepino c'è Jeepino è È il nemico pubblico Di questa rampa Ma alla prima Ce la stavo facendo Fer è acquitato È veramente qui Oddio Raga Cado sempre Nello stesso punto Da 20 minuti No Quando ci vuole Ci vuole Cosa? Camion della spazzatura Pure Ma è peggio Pure Basta Vado ad affogarmi in mare Ci dissociamo Ci dissocio Vado a morire a mare L'acqua anche è troppo bassa Nel che mi posso affogare Vatti ha visto cosa succede Se si utilizza il camioncino Dell'immondizia Va bene Sono esploso Raga Ha fatto il Jeepino Ha fatto il Jeepino Grazie È finita È finita È finita allora Raga Cioè dopo vi mando Le condizioni piettose In questo momento Sì guarda Lascia perdere Ti capisco Sono moralmente devastato Ma tutti penso Ragazzi È peggio questo del Jeepino Non c'è un po' di silenzio In questa partita Fatti Se ne sono parla Ragazzi Quello che stanno vedendo Vale più di mille parole Lo spero Ragazzi È successo Il miracolo di Sant'Antonietta È successo Ce l'abbiamo Guardalo Il cocodino È una nonna Qua andiamo Se ne va anche Nino Infatti hai fatto il Jeepino No Sono ancora bloccato Voglio piarmi Io non la finisco raga Questa gara Io non la finisco Tranquillo io sono ancora qui Al cammino di donizio E ti vedo Guarda la cosa che è appena successo Io voglio fare un video In cui piango Dopo aver fatto 12 lab Il video lo chiami Reaction Reaction alle rampe Ragazzi Ma sinceramente Le dead run su Fortnite Che facevo interrare Erano ben peggio Quindi Non lo so No io preferisco Soffro Certo non le finivi Lasciami tutte in mano a me Almeno quelle pro le finivi Quanto ti manca? Ho un golf cart E questo è il mio problema Quanto ti manca però? Ho un golf cart Tu affronti una prova alla volta Quello si è una rampa Non c'è quello che c'è dopo No no Io voglio vedere la fine Aspettami Vedi Sono andato giù Così Cioè Il tuo cervello deve stare sul veicolo Con cui soffre E buddy l'ha fatto Allora Ah ma non sei lontanista Tuo Cioè dopo Ragazzi Dopo l'immondizia Ci sta un golf cart Fine Ah è direttamente lì Il golf cart Sì E la vostra vita farà schifo A quel punto Ma quindi se faccio il golf cart Tiene un altro ancora E poi abbiamo finito Sono andato nei triangoli Come fare L'hai visto Stavo dietro Per farne due di fila Non serve a nulla Un'esperienza Ed è con piacere Che vi dico Che al primo colpo Il sottoscritto Fa il golf cart No Ti fai schifo Non è che fai il golf cart Ti fai schifo Non ci credo Era facilissimo ragazzi Dove L'hai fatto No no Si sta impennando No Ho perso il control Dobbiamo finirla È tutto nelle mani Di Sant'Antonietta È meglio È meglio Sant'Antonietta Sì Dai Sant'Antonietta Andiamo No Un altro camion No Non mi tradire così Sì È zitto Perché non si vuole portare sfiga Vediamo Vediamo È zitto Ma lo sa che la sta chiudendo No no Mi sono ribaltato alla fine È tutto giusto In questo momento Per lui Oddio È finita È finita No adesso Adesso mi aspetti È finito tutto A me non aspettate È tutto vero No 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 È tutto vero Ma hai preso proprio il checkpoint finale Sì è finito Oh mio Dio È finita Vai a festeggiare Marci Fai una grande festa Vado a mangiare Ciao a tutti No aspetta Sono caduto fuori alla fine Come zitto Io adesso non tocco niente Sto facendo il golf cart Sto facendo il mio trucco Sto facendo il mio trucco No Adesso no Vabbè fai niente Che qui se ti giri qua Non dovrebbe essere un problema Se riprendo il controllo però Uh E con il mio consiglio Il signor Steph Riesce a fare il golf cart Ah Vedi che non era così difficile Batti una dei due deve finire No Steph Ciao Arrivo Andiamo insieme Vendo attacco Io ho fucili Steph Tecnica marcia Tecnica marcia Cosa fai? Accelere e frena Bravissimo Bravo Steph Perché che mancia Ok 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 Io aspetto di sentire Ho finito Stanno succedendo delle cose strane Vabbè Le tacos che vengono cucinati In contemporanea No Il risultato è che nessuno Dei due è pronto Ok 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 Penso di aver perso 10 chili Per strama Gli ultimi momenti Forse Meno male Ti prego Mantengo il controllo del sacco Finisci Per favore Pensa anche a me Devi finirla Pensa tutti noi Steph Ok Ora è tutto in discesa C'è un rischio Hai fatto bene Faccio notti così Dovresti Sant'Antonietta mi ama Aspetta Aspetta Che qua sta ribaltando Sì Sì È finita È finita È terminata È finita Vale Arrivederci Arrivederci Ciao Ciao Ciao